Ilvio! Chi sei? Chi sei? Sì! Vieni su, vieni su adami! Tira un po' la conta! Dai, ti aspetto eh! Tira un po'! Su! Dai, ti aspetto qui! Punta bene i piedi! Tieni il busto spostato in avanti! Per dritto non ce la fai, devi fare un passaggio laterale! No, no, no! Ma questa è qui! Non vieni adesso! Non c'è a me! Fanno male i dita! Stai tranquillo questa è in sicurezza eh! Batti le mani sulle rocce, piano piano, scalda le mani! Siamo fatta pure le mani! Vieni di te! Vieni su, vieni su, muoviti! Dai! Dai Luca, vieni! Dai! Dio mio Carlo, non le metto le mani adesso! Non nominare il nome di Dio in vano che sei anche Boy Scout! Ma c'è, ma sono fregato! Non riesco più a muovermi! Per me è quello casca! Vieni su, mi sono misera! Mannaccia, non mi posso muovere! Mi fanno male i titi, mi fanno male, io mi sono fottuto, sto su uno specchio, mi fa male tutto, mi fa male, ho pure fame, ho fame, ho sede, vieni su, che quando arrivi su facciamo una bella festa, mangiamo e beviamo, mi gira la testa, mi gira, vieni, c'è un ristorante qua, mi scappa, mi scappa pure per far pipì, Mi scappa, sì, mi scappa, fai la pipì, falla, falla, dai, su, fai la pipì, fai lì su, non resisto, fai la pipì, su, non resisto, non fa così, non fa così, non resisto, sì, sono un bimbo, no, non fa, non resisto, falla, oddio, mi rischio sotto, dai, c'è da ridere? Ho pisciato su, bravo, bravo, perché ridi? Dai, vieni su, fa ridere, fai ridere, fai ridere, fai ridere, dai, vieni su, ma andata dentro le scarpe, oddio, oddio, cade, no, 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 non ti spaventare, ce la fa, ce la fa, non ce la faccio? Massimo, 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 come faccio? Niente paura, ci sono le corde di sicurezza, ma nella vita non ce l'avete? Sì, sì, ma qui non, siamo nella vita, dai, forza, facciala, tiralo su, hai sentito? Non c'è, non c'è l'altra corda, tirame su tu, tirame su! adesso ridiamo io taglio non tagliare tiralo su taglio non ce la faccio più non ce la faccio non tagliare resisti non fa lo strozzo no non tagliare Silvio non tagliare io ho paura mi fai precipita ho paura non ce la vengo più io non ce la vengo più mai più tutto bene? tutto bene? come va? vaffanculo va va via